La laguna, fonte di sale e di pesce, difesa contro gli invasori, si presenta come elemento ricco di insidie e di pericoli. Una vita condizionata, fin dalle origini, da fattori naturali. La terra molle delle isole deve essere rassodata prima di iniziare a fabbricarci sopra. Città conquistata metro dopo metro. Una fitta rete di palificazioni sostiene le costruzioni dell'uomo. Natura da tenere in pugno. Lavoro continuo per mantenere in equilibrio acqua e terra. E man mano che Venezia cresceva, si affermava, si arricchiva, il mondo al di là della laguna si faceva sempre più nemico, più aggressivo. Tutti sempre profondamente ostili a Venezia. Venezia rappresentava sempre qualcosa di diverso, che sfugge, che non si lascia assoggettare, inafferrabile e potente allo stesso tempo. Un popolo di profughi, di pescatori, che diventa piano piano protagonista della storia del Mediterraneo, fino ad arrivare ad esercitare il proprio dominio su un'estensione territoriale vastissima. Dall'Adda all'Isonzo, dalle Alpi al Po, sull'Istria, la Dalmazia, su parte dell'Albania, sulle isole Ionie, sulla Grecia, su Creta e Cipro. Un lunghissimo periodo in cui Venezia tiene testa ai grandi e ai potenti della terra. Uno stato durato più di un millennio, dal VII secolo al 1797. La storia di Venezia, come entità politica autonoma, comincia in qualche momento non facilmente precisabile dell'alto Medioevo, dopo la dissoluzione dell'Impero Romano d'Occidente, e si prolunga con caratteri originalissimi per almeno 11 secoli fino all'epoca napoleonica. Una forma di governo costruita con grande fantasia, ma nello stesso tempo rigorosamente razionale. Un sistema istituzionale elastico nella sua complicata articolazione, continuamente riformato sino alle soglie dell'età rinascimentale.